In questa domenica mattina mi è venuta in mente una mia vecchia poesia che si intitola Sarà che ho dimenticato le sigarette da qualche parte prima del tramonto Sarà che tutto può accadere ma non tutto, è giusto che accada che è più difficile non amarti di quanto non sia mai stato farlo che le battaglie sono per i forti e le guerre per gli idioti Sarà che ripenso a certi caffèi lunghi interi pomeriggi a nebbie gialle di discorsi inutili che risalivano vetrine e insegne a piccole dispute che all'agonismo di un broncio preferivano il sonno di un lasciarsi cadere Sarà che è preferibile tagliare subito un dito al nemico piuttosto che ferirgliene dieci Sarà che ancora dovrei scivolare nella tua bocca per ritrovare la mia voce che vorrei viaggiare con te verso Bializ sentirti parlare per ore di qualche filosofo svedese dal nome impronunciabile dormire in stanze di poco prezzo e in una patina di luci deboli far l'amore piangendo come le bestie Sarà che una promessa dovrebbe valere solo nell'istante in cui la si pronuncia che quando si torna bisognerebbe essere almeno partiti o che a volte perdurare basterebbe trovare il coraggio di tornare banali Sarà che ieri mi è capitato di risentire quella canzone che ho lasciato bruciare il caffè mentre leggevo Mishima che non ho più nessuno a cui dire mangiane almeno la metà ma so che domani non riuscirò a rassegnarmi all'idea che tu passi che io vada che tu faccia che come nulla fosse tranquilla e tenera scenda la sera grazie grazie